Buongiorno, allora, sono in Avallone, chiaro, bonbon, e allora oggi ho dovuto consultare una grande specialista della lingua italiana per scrivere bene e leggere bene il titolo di oggi, e si tratta di livelli infiniti dell'amore. Nessuno se l'aspettava quello, eh? Allora, gli indiani dicono che ci sono miliardi di livelli dell'amore, che a me lascia sognatore, perché cerco di immaginare fino a che punto ci portano questi livelli dell'amore, e la cosa incredibile è che questa molteplicità di livelli dell'amore ci portano a un solo punto. Tutti i livelli dell'amore che arrivano in tutte le direzioni vanno tutti, come si dice, tutti i cammini vanno fino a Roma. Spero che vi piaccia l'immagine. E allora tutti questi cammini dell'amore raggiungono alla fine un solo punto. E allora bisogna un po' riflettere su che cosa è questo punto. L'amore implica la gioia, l'intensità, il senso di bellezza, la capacità di meravigliarsi, questa sensazione meravigliosa di essere sospeso nella felicità. Questo è l'amore. Perciò, chiaramente, e mi includo a 99,200% in questo, perciò significa che abbiamo tutti da lavorare ancora moltissimo per arrivare a questo punto ultimo della coscienza che possiamo definire come l'amore infinito e assoluto. Comunque, quando vado a cercare profondamente nella mia memoria, lo troviamo tutti. Ricordiamoci i nostri primi amori, quanto erano belli, meravigliosi, fantastici. Questo sospiro infinito, questa sensazione che il tempo si era letteralmente dissolto nella felicità di un momento eterno. Spero che questo l'avete tutti vissuto, perché non era da perdere. E perciò chi se lo è perso può vivere nella speranza di recuperarlo, e chi per fortuna l'ha vissuto può solamente andare a pescare questi momenti bellissimi e proiettare questi momenti nel futuro, di tal modo, quando si proietta il passato nel futuro, si fa il collegamento fra ieri e domani. Allora, possiamo già fare questo primo esercizio. Chiudi gli occhi, espiri profondamente 3 volte. E vai nel tuo passato alla ricerca, e che, se hai fortuna, è un passato molto vicino, e vai perciò a ritrovare questo momento di sospiro con la voce dell'infinito,
dove il tuo cuore è magnificamente aperto, dilatato, espanso. E chiedi alle tue cellule di ricordarsi con te di questo meraviglioso momento, perché non si tratta solo di ricordarsi, ma anche di ritrovare questo stato vibratorio, questa bellezza del momento, questa gioia, questo sospiro è come essere sospeso alle labbra dell'infinito. E quando hai trovato questo nel tuo passato, ti proietti nel tuo futuro. Vai, davanti a te c'è una linea infinita di tempo e vediti in questo stato, nello stesso stato di amore che hai vissuto nel tuo passato. E lo moltiplichi all'infinito. Più amore, più amore, più amore. Più gioia, più meravigliamento di questo momento, di questa gratitudine infinita. E questo amore, questo sentimento di amore che probabilmente è per una persona, prosegui e puoi aggiungere questo sentimento dell'amore del piccolo bambino che sei stato per la madre. Per la vita, sempre su questa linea del tempo davanti a te, e di nuovo senti le tue cellule cantare questo grande canto dell'amore infinito. E adesso dal futuro lo riporti verso di te nel presente e perciò stai vivendo simultaneamente questa gioia dell'amore
nel futuro e nel presente, o lo riporti nel passato per elevare ancora la frequenza dell'amore che sentivi da adolescente nel tuo primo amore e da bambino verso la madre, verso la vita. E così stai creando una grande ruota di quale sei nel centro e questa ruota gira unendo passato e futuro come la grande ruota non del circolo, sì del cerchio. E questa ruota si trasforma in una sfera all'interno di quale tutte le tue cellule fisiche psichiche spirituale si allineano sul grande canto divino dell'amore e questa sfera riempie lo spazio intorno a te, tutta la casa dove vive è riempita di questo grande canto dell'amore infinito, del piccolo bambino meravigliato. E del tuo essere immerso nell'eternità, che canta permanentemente il grande inno alla vita eterna e questo inno viene cantato dalle tue cellule del corpo fisico dal tuo corpo emozionale, mentale, la tua dimensione psichica totale. Sei tutt'uno con questo grande canto che la tradizione chiama la musica delle sfere,
E perciò che sei adesso in questa sfera che si allarga, che si dilata, che si espande alla taglia dell'edificio dove vivi e che si riempie con la musica della vita eterna, della creazione. Il grande canto di ogni cosa che vive, di ogni fiore, di ogni albero che sta germinando, e di ogni cuore umano che aspira a realizzare questo stato meraviglioso di infinita gratitudine con tutte le forme di vita e anche le tue cellule entrano in vibrazione con questo grande canto sferico, si dilatano, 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 espandono, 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 aprono, aprono, aprono e adesso la sfera intorno a te raggiunge la taglia della città dove ti trovi, una grande sfera riempita del canto degli uccelli, del canto della luce eterna, come se la grande fiamma di vita eterna si metteva a cantare, a girare in questo spazio sferico, se facesse girare questa luce e questa luce nello stesso tempo in musica, e le tue cellule si sintonizzano con questa musica divina e esprimano i loro talenti musicali e lasci cantare. E le tue cellule un grande canto di gioia che pulisce, pulisce, pulisce tutte le pesantezze del passato che riceve la profusione di gioia del futuro
E così il tuo futuro cambia totalmente il tuo passato. E le tue cellule continuano questo bello, grande, splendido canto insieme al canto dell'universo e la sfera intorno al tuo corpo prende adesso la taglia di una provincia. Dilati, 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 espandi, espandi, espandi. Apri, apri, apri. Superi tutte le limite che pensavi normali e apri il tuo cuore e ogni cellula ha l'unica realtà che è quella dell'amore infinito, di quale uno dopo l'altro superiamo i gradini verso questo punto focale in quale tutto si unisce e che nello stesso tempo il centro della creazione, il centro di ogni cosa, il centro di te stesso. E tutto lo spazio della provincia che sta nella tua sfera canta, canta, canta e tutte le forze della natura si uniscono perché loro conoscono questo canto infinito. Siamo noi che ci uniamo a loro. E cantano doppiamente perché finalmente si sentono ascoltate. E perciò senti che ti unisci alla grande voce della natura infinita e adesso la sfera intorno a te raggiunge la taglia del paese dove sei. E ogni forma di vita in questo paese riceve l'influsso meraviglioso di questo grande canto dell'universo che proviene dall'insieme della creazione, la musica delle sfere che alimenta tutto, che sostiene tutto, che crea tutto e che è la forza di vita in azione in tutto ciò che è in basso come in tutto ciò che è in alto e che permette al cuore della cellula di vibrare con il cuore dell'universo. Adesso la sfera intorno a te
cresce, si estende, espandi, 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 dilati, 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 apri, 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 e la sfera raggiunge la taglia del continente dove sei. E poi viaggiare in tutto questo continente, portando questa fiamma della luce eterna dappertutto, della vita eterna. E ogni forma di vita la riceve, si sveglia, eleva il suo livello di coscienza, il suo livello di vibrazione, tutte le forme di vita, minerale, vegetale, animale, si uniscono al grande cuore degli umani che si mettono anche loro a vibrare in sintonia con questa voce splendida, questa risonanza che viene dal più profondo, dal cuore di ogni cosa e che sveglia ogni cosa alla sua dimensione eterna, divina, infinita. E che canta in armonia con tutte le gerarchie angeliche nella grande unione del particolare con il tutto, dove l'uno si unifica con il molteplice, piuttosto il molteplice si manifesta, l'uno si manifesta nel molteplice e il molteplice si apre totalmente a questa infusione dall'uno espandi, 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 dilati, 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 e adesso la tua sfera di coscienza raggiunge la taglia di questo pianeta e prosegui in questo grande lavoro di portare come il grande canto della luce divina, tu hai in mano la fiamma della coscienza, e dappertutto viaggi, portando completamente questa forza dell'illuminazione, dell'elevazione della coscienza, dell'aspirazione alla meravigliata della vita. E rivela tutto il passato, tutto il tuo passato, tutto il passato della terra, di ogni forma di vita, al splendore del futuro che ci sta aspettando e che viene inondare il nostro passato. Della forza infinita di questa fiamma di vita e della musica meravigliosa che armonizza assolutamente tutto ciò che va a toccare della sua vibrazione divina
espandi, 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 dilati, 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 e adesso la sfera raggiunge le limiti dell'atmosfera terrestre, al di là. E mandiamo questa potenza meravigliosa alla testa e al corpo del coronavirus, che è una forma di amore, un amore di bassa frequenza, perché tutto è amore. Solo esiste l'amore in l'infinità dei suoi livelli. E allora mandiamo, proiettiamo questa fiamma della coscienza divina verso l'entità di quale il coronavirus è l'espressione, e chiediamo all'integralità di tutte le gerarchie divine di trasformare, di elevare la frequenza di questo virus affinché si trasformi in forza di amore e che tutti gli umani possano capire perché gli è stata mandata questa pandemia e che possa servire realmente a questa elevazione del livello di coscienza e perciò di amore e perciò di musica di tutte le forme di coscienza su questo pianeta, in tutta la creazione, perché tutto è uno. E ci uniamo con questo punto ultimo della coscienza, che è anche l'inizio di tutto, che si trova in ogni cosa che esiste, che si trova in ogni cellula, che è il cuore della nostra coscienza, il fondamento e vibriamo in quest'unità tra di noi, in questa unità con tutto, in questa unità con il tutto. Tutto è uno. Più amore, più amore, più amore. Più gioia, più gioia, più gioia. Più meravigliamento, più meravigliamento, più meravigliamento.
E adesso prendi questa fiamma meravigliosa della vita eterna nell'unità infinita e riporti tutta questa vibrazione, tutta questa vita nel tuo corpo fisico. E nella sfera intorno a te, che è il tuo scudo contro ogni tipo di aggressione, di ogni tipo che potrebbe succedere. La luce infinita del tutto briglia in te, perché sei uno con lei. Bene, espiri profondamente. Quando vuoi apri gli occhi. È diverso di ciò che avevo pensato diciamo, di divulgare, ma è così e mantieni veramente questo stato di collegamento, di permanenza con questo collegamento, di questa fiamma divina eterna, di questo canto delle musiche delle sfere, questa vibrazione che permanentemente inonda lo spazio infinito di tutta la creazione di quale sei parte, è già in te, ma si tratta veramente di utilizzare questa forza che si trova in te, lasciarla esprimersi e tutti i miracoli diventano possibili. Grazie.